Non si deve sporcare, non si deve inquinare, non si deve dar fastidio. Movida sì, ma nel rispetto degli altri e dell'ambiente. Il sindaco di Nocera Inferiore ha firmato questa mattina due ordinanze con le quali fa sue le rimostranze di parte della città e adotta il pugno di ferro. Il richiamo è alla normativa in materia sanitaria sull'inquinamento acustico, sui limiti di esposizione al rumore e di somministrazione di bevande alcoliche. Nella prima, Malio Torquato ordina che ovunque si svolgano spettacoli o intrattenimenti e attività commerciali, tanto in luogo pubblico quanto in luogo aperto al pubblico privato, non è consentito che le emissioni sonore possano essere udite all'esterno tra la mezzanotte e le otto del mattino successivo, con l'eccezione di manifestazioni pubbliche, fatto salvo il rispetto dei limiti di rumorosità previsti dalla normativa vigente. Ordina ai titolari delle attività, soprattutto di intrattenimento e di somministrazione di bevande ed alimenti, l'obbligo di vigilare affinché all'uscita dei locali. Gli avventori evitino comportamenti che possano alterare la quiete pubblica e privata. Ai titolari di attività commerciali di vendere per asporto bevande alcoliche e non alcoliche di qualsiasi gradazione in contenitori di vetro, dalle 22 fino all'orario di chiusura, con l'eccezione rappresentata da spazi annessi a sagre, manifestazioni pubbliche e feste autorizzate durante cui svolgimento saranno predisposti adeguati contenitori per la raccolta. Ordina ancora il divieto di consumo su aree pubbliche di bevande alcoliche e non, dalle 22 in poi e ai titolari delle attività commerciali di tenere costantemente pulite durante tutta l'attività e dopo l'orario di chiusura, le aree pubbliche o di uso pubblico e i relativi spazi di pertinenza che siano occupati dall'esercizio concesse loro per uso temporaneo. Nella seconda ordinanza il sindaco di Noceano Inferiore mette un freno, se non il definitivo stop, alla pratica di giochi e attività pericolose e moleste per la salvaguardia della pubblica incolumità. Grazie a tutti.